Indovina chi è? Lazio Edition Lazio Edition Lo silenzio Trevi Zanna Ho la giusta pronuncia anche 1 a 0 Certo che sì So perfettamente chiaro Anch'io Cabral No Io ho una dose nella vita Non mi riesco mai a ricordare una cosa se me la voglio ricordare Non c'è chance Spara dai No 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 Cavanda Edinson Cavanda Edinson Cavanda Questo mi ha fatto male al cuore Proprio lui Prossimo sempre 1 a 0 Sì Siani Nando Siani Nando Siani Nando Siani Nandone Siani Proprio lui 2 a 0 È stato bruttissimo Irriconoscibile Siani Questo? Questo non c'è Questo non esiste Questo chi è? Non c'è mai stato Ma chi è? Anche lo sponsor non ricordo io Mamma mia Chi è? Trevi aiutami Ma chi è? Ma chi è? Dai dice il nome No io non lo so Perdiamo tempo Non lo so chi è Andiamo avanti Cavanda Cioè non lo matchavo Questo chi è? Questo non so chi sia Dormisi Dormisi Ah non sembrava Dormisi per niente No vabbè Non l'avrei mai saputo Lui Ma va Dormisi Questo ora gioca Pedro Neto Proprio lui 2 a 1 E c'è il gran gol Cavana C'è l'infornata di portoghese Che arrivava la la Facciamo le foto alla paidei Esatto Questo? Eh non mi viene il nome 3 a 1 Eh non mi viene il nome Eh non mi viene il nome È centrale dietro Dai Passo Dai c'ha 5-6 lettere il nome Sì Giusto Vabbro Troppo lui Ma hai dato il tuo Difensore elettrico Trevi Grazie Ti faccio un cesto a Natale A Natale è lontano 2 a 2 Quello belga Dai Certo è belga Vabbè Posso vivere Per doppio nome Silvio Proto Proprio lui Proprio lui Vieni qua con me Se l'ho detto che era E c'è il gran gol Se l'ho detto che era italiano Stiamo lì Sul pezzo Vieni con il prossimo No Sapevo E c'è il gran gol Non Non è quello che io penso Non è quello che io penso Non è quello che io penso Non è quello che penso